U la lume di Edgar Allan Poe, traduzione di Ernesto Ragazzoni I cieli eran foschi e cinerei, le foglie calpeste appassite, le foglie cadute appassite. Ed era una notte di un livido ottobre lontano, in un anno di duolo e mister. Ed era giù in riva del gran lago d'obre, nel triste e nebbioso paese di guerra. Giù lungo il silente e letal stagno d'obre, nei boschi stregati e profondi di guerra. E là tra i cipressi di un viale titanico erravo con l'anima mia, con psiche, con l'anima mia. E il cuore in quei giorni, il mio cuore vulcanico, come la lava bolliva, come le lave e gli zolfi bolliva, che scorrono eterni sui fianchi dell'ianico, tra i picchi e le rupi del fiordo, che gemono e sprizzano sui fianchi dell'ianico negli ultimi climi del nord. E i nostri discorsi erano stati solenni e severi, ma i nostri pensieri ripieni d'affanno. E i nostri ricordi un inganno. Perché c'eravamo scordati che quello era il mese d'ottobre, ne più rammentato la notte dell'anno, a notte fra tutte le notti dell'anno. Non più ravvisammo le rive deserte dell'obre, ben chi vi altra volta ci fossimo aperto un sentiero. Non più ravvisammo il fatal lago d'opre, nei boschi stregati e profondi di guerra. E poiché nel cielo in oriente le stelle annunciavano l'alba, le stelle indicavano l'alba, dal fine del nostro sentiero un nascente ci giunse nebbioso baglior. La stella di Venere all'ora saliente ci avvinse in un raggio d'amor. La stella di Venere all'or dolcemente ci strinse in un raggio d'amor. Oh, dissi, ella certo più fida che Diana si leva fra mezzo alla bruma, ci appare fra mezzo alla bruma. Certo ella ha saputo che l'anima umana nel duol si consuma, che eterni nei nostri cervelli d'infermi si annidono i vermi, e in alto fra gli astri maligni è comparsa amica, squarciando ogni vel, fra gli astri maligni nell'alto è comparsa, mostrandoci amica la strada del cielo. Ma psiche, levando la candida mano, mi disse, io diffido dell'astro di Venere, diffido del triste bell'astro di Venere. Oh, non fermiamo, ci fuggiamo lontano, via da questi luoghi d'orrori di duolo. Così mi parlava piangendo, e man mano le grandi sue ali piegavansi al suolo. Così mi parlava, lasciando man mano che l'ali battute volgessero al suolo, volgessero chiuse e tristissime al suolo. Ed io le risposi, quest'è solo un sogno, seguiamo, seguiamo la tremola luce, bagniamoci in questa benefica luce. Il suo trevolante bagliore s'accende stanotti di gioia e di speme. Non vedi, esso surge, sa via, si distende. Vieni dunque, ed al raggio volgiamoci insieme. Esso solo può guidarci a porto fedele, poich' esso s'accende di gioia e di speme traverso le vie profonde del cielo. Così, calma i psiche, la strinsi al mio cuore, e vinsi i suoi dubbi con baci tremanti, e la trassi con me in un sogno d'amore. Ed ecco all'estremo del viale rizzarcis innanzi la porta glacial di una tomba, la porta istoriata e glacial di una tomba. Oh, dissi, sorella, che è scritto sui freddi e pesanti battenti di quella tristissima tomba. Ed ella rispose, Ula lume, Ula lume, in questo sepolcro perduto fra boschi e brume riposa la morta tua bella Ula lume. Allora il mio cuore si strinse funereo, come le foglie contorte appassite, come le foglie calpeste ingiallite. E certo, urlai pazzo, certe era l'ottobre in questa medesima notte dell'anno che sono disceso per questo sentier, in quella terribile notte d'affanno. Oh, quale demonio mi fe qui cader, orsi riconosco le brume e le rive dell'obre e il triste e deserto paese di Uer. Conosco ora il cupo fatal stagno d'obre e i boschi stregati e profondi di Uer. Grazie. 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 Grazie.